Album amici di cucciolotti Spacchettamento epico Finito male Si Non chiedetemi per che ce l'ho Spacchettamento Edizione 2024 Cucciolotti album Con un pacchetto in omaggio Allora Direi subito di iniziare Lo spacchettamento Perché sarà una cosa di Qual'epica pazzesca E direi che Se Arriviamo a un like e mezzo Comperò 8 bustine Per riempire Una ciotola Una ciotola ragazzi 8 bustine Per riempire una ciotola di animali Cioè no una ciotola Per riempire una ciotola E basta Diamo una piccola sfogliata All'album Vediamo Tutto il fumetto Molto bellino Ok La qualità Dall'ultima volta che l'ho avuto La qualità Mi sembra aumentata Ehm Ehm Ok Cuebo Arriviamo al pezzo forte Figura Ina Allora Omaggio non vendibile Ehm Ricordatevelo Allora Spacchettiamo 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 Allora Ehm Un Un cresceto Yes sir Allora Vediamo Vediamo Ehm Un cresceto Un cresceto Ehm Superfico Poi Un Un cane Con un gatto E' scritto Sono felice per te Un botto Fra Sono felice anche per te Basta Che ti scrivi To Grazie di cuore È uno sticker No Grazie di cuore Grazie di cuore Ragazzi Vi amo tutto Ente del che Ente nazionale Della protezione animale Ehm Grande ente Della protezione animale Perché proteggi Questi Puffoli No Molto belli Ehm Ehm Che devo dire Grazie di cuore All'ente Ehm Poi Un coyote Un coyote ovviamente Direi abbastanza Abbastanza valido Cioè Ci sta Non è Non è tra i migliori coyote Che abbiamo visto Però Ci sta Poi una Un asino Un asino Ehm Ci sta un botto fico Perché è un asino Ragazzi E non dimenticatevi Degli asini Perché fanno loro Ehm Poi Una strega Anche se non penso sia un cucciolotto Neanche un elefante Penso sia un cucciolotto Però una strega Ehm Con scritto Ma gufo Ah un gufo Ehm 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 Sono molto fighi Cioè sono fighissime Direi Migliore cosa del mondo Poi ci sta Ok La parte La parte La parte La parte importante Cucciolotti cards Altro che le carte pokemon Che scambiavamo In prima elementare Qua i cucciolotti cards Qua i cucciolotti cards Allora Tre Due Uno Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio Oh mio Dio No giù No giù Me giù Me giù Oh mio Dio Oh mio Dio Me giù Fortissimo Oh mio Dio Me giù Me giù Non ci credo Mostro spaziale Diffondi nell'acqua Una sostanza Che inquina Velocemente Gli uccelli No Mi giù Ma c'è che ci combini Gli uccelli C'è che ci combini Ma c'è che ci combini Il Il Grazie a tutti.